destra 2 più ritarda per accenno destro e sinistra 2 in destra 2 destra 2 qua per sinistra 5 lunga in destra 5 100 vista al rail tornante a sinistro per al rail destra 6 in sinistra 6 e destra 4 in sinistra 6 chiude 4 chiude 4 sinistra 6 qua per destra 4 e alla zebra tornante destro sinistra 4 in destra 4 e alla sinistra 6 e alla sinistra 5 e alla sinistra 5 e al cartello sinistra 6 chiude 5 6 chiude 5 e stai in destra 2 più e accenno sinistro per via via alla zebra tornante a sinistro e alla sinistra 6 e alla sinistra 6 per sinistra 6 al rail destra 5 e sinistra 5 e a sinistra 6 lunga lunga 6 lunga lunga 20 al cartello rovescio attenzione tornante destro per sinistra 5 20 sinistra 3 per destra 5 accendo sinistro sinistra 6 per sinistra 6 non paura via via giù giù fidati questo tenso sinistra 6 tenso e tornante sinistro 50 destra 6 e destra 6 lunga chiude 5 sporca chiude 5 sporca chiude qua sporca per accendo sinistro e accendo destro e accendo sinistro e attenzione sinistra 3 sinistra 3 qua per accenno destro 40 tornante destro 100 100 a vista mattia piano array sinistra 4 sudosso corta perché lo maciniamo sinistra 4 sudosso corta 50 50 al cartello sinistra 6 subito destra 5 e sinistra 6 alla zebra tornante sinistro 20 destra 4 in subito sinistra 4 accenno destro per accenno sinistro e accenno destro 20 destra 6 lunga corta 6 lunga corta per al cartello sinistra 6 in tornante destro 100 a vista sinistra 6 corta 2 tempi ripeto sinistra 6 corta 2 tempi questo è il secondo 20 sinistra 6 in destra 5 occhio 20 al cartello sinistra 4 al cartello sinistra 4 20 tornante sinistro destra 4 corta per sinistra 6 e destra 6 stai in sinistra 4 e destra 6 2 tempi 6 2 tempi 100 via via giù tutto qua 100 destra 6 per sinistra 6 e destra 5 in subito sinistra 5 in destra 4 e subito sinistra 2 occhio 2 occhio e destra 5 20 destra 6 in sinistra 5 30 destra 4 là in fondo 4 qui destra 4 e sinistra 6 vai piena 200 destra 6 filati pina il cartello forse tornante sinistra stacca dai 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 dopo dopo dai no destra 3 20 alla rotonda via dritti destra 6 lunga occhio che buttami fuori destra 6 lunga 200 ai campi sinistra 5 occhio che non si alleggerisca dietro per sinistra 5 100 a vista a rail destra 5 due tempi là in fondo frena due tempi destra 5 per sinistra 6 chicane entrata destra chicane entrata destra 100 sinistra 6 a cambio strada si sale 100 sinistra 5 e subito sinistra 6 per tornante destro sinistra 2 20 sinistra 1 destra 5 lunga chiude 4 sporca chiude 4 sporca sinistra 5 più vai fidate dai giù giù sono giù 200 accenno destro lungo in sinistra 6 per 50 sinistra 6 lungo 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 questo 20 agli alberi tornante sinistro 20 tornante destro 150 e niente quando metto la seconda che le sude girino che va mi arrento perché te sbagliati mattina destra 5 chiude 4 la cighela in sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga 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 più sporco vabbè tanto ormai destra 4 per sinistra 5 e destra 5 lunga lunga dentro case destra 5 lunga lunga dentro case alla casa sinistra 6 sud osso e al cancello destra 1 cancello destra 1 al re sinistra 2 no sinistra 5 in destra 2 meno no apre destra 2 meno no apre invece si non è ai bidoni destra accenno destro 200 e accenno sinistro lungo 200 alla chicane entrata destra 1 2 1 2 2 2 2 bravo metto secondo me tu es basana lito a 1 2 4